Questione campo nomadi, alle mie spalle ci sono già dei camper, i consiglieri di opposizione Bolzano Futura contestano all'amministrazione comunale la volontà appunto di regolarizzare questo campo nomadi fino ad oggi abusivo. Il Consiglio Comunale a noi il sindaco ce l'ha venduta, delibera comunale, come area attrezzata per camper, quindi libera ai camperisti che vengono. Purtroppo poi quando abbiamo visto che la situazione a Bolzano non è un'area turistica, abbiamo chiesto in provincia, dalla provincia ci ha mandato documentazione in cui il sindaco chiedeva a quell'area l'utilizzo per normalizzare, ha scritto lui, una famiglia di Rom, quindi madre, 3 figli e un nipote, che hanno occupato l'area abusivamente da 2 anni. Un relitto stradale, un rimasuglio d'aria incuneato tra un viadotto e una linea ferroviaria usato a suo tempo per parcheggiare i mezzi per la costruzione della strada provinciale è diventata col tempo bivacco per i camper di nomadi che ora l'amministrazione vorrebbe regolarizzare. Un campo nomadi significa anche un cambio di destinazione d'uso dell'area, significa sottoservizi, luce, acqua e gas. E chi paga? La risposta dell'amministrazione è che tutto sarebbe a carico della Caritas, che però non ne saprebbe nulla. I consiglieri di Bolzano Futura sono pronti a dare battaglia. Ci attiveremo, visto che l'area è un relitto stradale che verrà acquisito dalla provincia e quindi è un'area agricola verde, anche da un punto di vista urbanistico, e ci attiveremo anche con gli enti proposti, perché è un'area vicino alla ferrovia, vicino a un ponte dell'ANAS, c'è una roggia demaniale, quindi cercheremo in tutti i modi. A dar loro manforte nel tentativo di fermare il progetto dell'amministrazione molti sostenitori, tra cui alcuni ex sindaci ed oggi consiglieri regionali. Da sindaco di Piovene Rocchette ho avuto modo di affrontare una questione molto simile a quella che si palesa oggi a Bolzano Vicentino. Queste situazioni si risolvono solo con gli sgomberi.